La legalità è vita, una manifestazione organizzata dall'Associazione Culturale Domenico Aliquò con la collaborazione dell'Associazione Culturale Il Fico d'India, presieduta dal geometra Pietro Morena. In questa occasione parleremo della legalità e vita per la famiglia unita, perché nella realtà siamo convinti che bisogna partire proprio dalla famiglia per ottenere un risultato. Bisogna coinvolgere i bambini soprattutto e fargli capire che con un po' di buonsenso basta un gesto, una azione della vecchia educazione civica che noi abbiamo studiato a scuola per poter cambiare il mondo veramente da così a così. Quindi basta poco e bisogna partire da poco. Quindi io invito a salire sul palco l'avvocato Anna Bellantoni, presidente dell'Associazione Matrimonialisti Italiani della sezione di Reggio Calabria. Ogni tanto questi sono colpi alla legalità. Invito a salire il dottor Salvatore Borrelli, medico e autore del testo Per non fare fiasco. Ora è la volta della dottoressa Maria Cucinotta, psicologa, psicoterapeutica. Ora abbiamo il presidente dell'Associazione Matrimonialisti Italiani, l'avvocato Gian Ettore Gassani, che non è venuto, va bene, non c'è. L'avvocato Giancarlo Liberati, presidente delle Leganti del Rugby Reggio Calabria. Adesso è la volta dell'avvocato Maria Teresa Montesano Pelle, consigliere AIMEF Regione Calabria. Ora abbiamo il vicepresidente dell'Ordine dei Psicologi della Regione Calabria, dottoressa Elisa Mottola. Grazie Presidente, grazie. Concludiamo
con la presenza del dirigente ADR Institute di Reggio Calabria per quanto riguarda la mediazione e la conciliazione, l'avvocato Rosa Maria Tornatora. Bene, a questo punto possiamo dare inizio a questo incontro dibattito che, come abbiamo già detto prima, coinvolge la famiglia, che è la parte fondamentale dell'essere umano, quindi della vita. Ecco perché è stato inserito all'interno di questa 3 giorni dedicata alla legalità. A questo punto io direi di dare la parola all'avvocato Anna Bellantoni per iniziare questo dibattito. Grazie. Grazie, ringrazio tutti gli organizzatori, il dottore Borrelli e l'associazione culturale di Domenico Aliquò per avermi invitato oggi a partecipare a questo evento che sicuramente offre degli spunti notevoli di riflessione sia agli addetti ai lavori che non. E altrettanti spunti di riflessione offre il saggio del dottore Borrelli che io ho avuto modo di leggere ieri sera, soprattutto da chi lo legge con gli occhi di chi esercita la mia professione, cioè quella di avvocato. Perché è importante questo saggio? Perché sostanzialmente va a esprimere un significato molto importante che è quello del dialogo, che è necessario ed è basico per far sì che una coppia che poi viene a congiungersi in matrimonio e genera figli e prole possa poi durare nel tempo. Cosa che ahimè ai giorni, soprattutto nella nostra società oggi succede raramente. E quindi Salvatore utilizza anche una tecnica, la cosiddetta, un metodo più che una tecnica delle 4C, no? Conoscere per capire, correggere per crescere, sottolineando l'importanza della conoscenza che deve essere primaria e alla base di ogni rapporto, della differenza esistente tra di genere, di neurologica, psicologica, genetica tra uomo e donna. È necessario che sia l'uomo che la donna conoscano le loro differenze strutturali prima di capire come interagire tra di loro e al fine di crescere insieme in un percorso, in un cammino di vita che poi è quello della coppia che si va a costituire. L'assioma di questi verbi, conoscere, capire, correggere e crescere, è strettamente correlato anche al concetto di legalità nella famiglia. Perché lo dico? Perché capita molto spesso anche con la nostra professione di vedere, ovviamente nei casi di crisi di coppia o crisi coniugale, le coppie disorientate, altamente disorientate. Perché non sanno, non conoscono purtroppo quali sono le norme, quali sono gli obblighi, quali sono i loro doveri all'interno della coppia. E quindi questo fa capire che il concetto di legalità, il principio di legalità, poi viene anche molto ridimensionato all'interno del nucleo familiare, di quella cellula primaria che è appunto la famiglia. E perché? Perché fondamentalmente non c'è un'opera preparatoria che noi stessi professionisti in primis dovremmo fare
a questa coppia, che comunque è completamente disorientata, e ancor più nel momento e nella fase della crisi coniugale, che comporta poi delle conseguenze notevoli e rilevanti anche e soprattutto sui figli. Quindi io mi riallaccerei alla prima C, quella della conoscenza, di cui parla Salvatore anche nel testo, su cui tutte le istituzioni, gli organi preposti oggi alla famiglia dovrebbero anche un attimino considerare di più. Cioè dovremmo non parlare soltanto della crisi, cioè non agire soltanto nella fase diciamo finale di una relazione, ma dovremmo interagire insieme attraverso un'opera e un lavoro multidisciplinare al fine appunto di creare un'attività preparatoria prodromica per aiutare questa coppia, aiutare la coppia sia nella fase iniziale che soprattutto nella fase di crescita, al fine da rendere continuativa questa relazione, perché oggi purtroppo non è più la norma quella non è più una regola quella di lavorare sulle coppie che funzionano, ma il contrario. Le statistiche e i dati sono abbastanza chiari su questo punto, cioè ci sono più situazioni di crisi familiari, più divorzi, più anche maltrattamenti in famiglia, ci sono delle dinamiche familiari che generano dei conflitti che poi si ripercuotono anche sui figli e anche che generano soprattutto dei reati, dei disorientamenti sui figli, su quelli che dovrebbero poi essere i soggetti attivi di questa società. Quindi a mio avviso dovremmo lavorare molto tutti insieme attraverso appunto un'opera di concertazione, tutti gli organi proposti, ognuno con le proprie specializzazioni e professionalità, proprio al fine di adottare un lavoro programmatico finalizzato a dare più cognizione a queste coppie. Anche perché a livello normativo, e adesso parlo anche ai tecnici, abbiamo sicuramente delle lacune legislative, nel senso che comunque molte situazioni di fatto non sono normativamente comunque regolamentate, mi riferisco per esempio a coppie di fatto, altre situazioni che poi vengono a crearsi anche tra le relazioni oggi esistenti, che forse sono in numero superiore rispetto a quelle normativizzate. Mi riferisco appunto alle coppie che sono unite dal vincolo del matrimonio ai sensi dell'articolo 29 della Costituzione. Però è anche vero che noi esperti e specialisti potremmo colmare con la prassi queste lacune, perché adesso non per demonizzare oppure fare un discorso solo prevalentemente di critica, ma finalizzato a un minimo di costruttività. La legge per esempio sull'affido condiviso del 2006 numero 54 sicuramente rispetto al precedente quadro normativo va a sottolineare una maggiore autonomia negoziale tra i coniugi, in quanto sancisce nell'articolo 155 che il giudice nella dichiarare la separazione tra i coniugi può tenere conto degli accordi tra questi coniugi, sempre che non siano contrari alle esigenze dei figli. Ciò significa che la coppia ha una maggiore autonomia di concertazione, di organizzazione, ma se poi noi non diamo la possibilità a questa coppia, perché non diamo gli strumenti concreti per realizzare questi accordi, che sicuramente da soli non possono realizzare una situazione di crisi e fallimentare di un rapporto di coppia, poi non andiamo a colmare quella lacuna normativa che comunque esiste, e quindi da qui è necessaria un'opera appunto di promozione
di quelle che sono le figure proposte al fine di aiutare questa coppia anche a abbassare la soglia del conflitto, a riattivare la comunicazione, a ridimensionarsi, a ristrutturarsi al fine di continuare il percorso della genitorialità. Ci sono i professionisti adatti, ad esempio la mediazione familiare. Io vedo la consigliera dell'AIMEF, che è l'associazione dei mediatori familiari, e ci dirà poi ancora meglio qual è appunto anche la finalità della mediazione e come interviene la mediazione. È importantissima, tant'è che noi avvocati matrimonialisti sosteniamo ampiamente la mediazione. Dovremmo sollecitare e creare insieme un'opera di sensibilizzazione anche nei tribunali affinché appunto ci sia uno sportello di mediazione familiare. Gli stessi avvocati dovrebbero avere una specializzazione più capillare sulla tematica, così come tutti gli esponenti e gli organi preposti alla famiglia. In questo caso bisognerebbe sia promuovere di concerto un'opera per far conoscere a queste coppie e dare più cognizione di quello che fanno, di quelli che sono i diritti e i doveri nascenti dal matrimonio, di quelli che sono i comportamenti che possono generare e configurare dei reati, quelli che sono i comportamenti devianti, ciò che è legale e ciò che non è legale, al fine di far sì che questo principio di legalità permani dentro la coppia, e poi altresì far sì che chi offre questi strumenti sia continuamente preparato ad offrirli, sia continuamente aggiornato, quindi bisognerebbe lavorare sulla formazione di chi è preposto ad aiutare la famiglia, e mi riferisco a tutti i componenti anche qui presenti che rappresentano questi organi e le istituzioni. Sicuramente per quanto riguarda gli avvocati e nello specifico i matrimonialisti, ossia coloro che hanno un approccio con questa materia, con le famiglie quotidiano, propongo, la nostra associazione pure ha proposto, anche un codice deontologico degli stessi matrimonialisti, in quanto riteniamo che l'avvocato matrimonialista non possa trattare una materia così delicata, che comunque vede ogni giorno l'esplosione di sentimenti e di problematiche, così come può trattare una causa di condominio, di usufrutto. Quindi occorre una maggiore specializzazione, occorre una maggiore deontologia e una maggiore professionalità, così come altrettanto vero è per i magistrati, che dovrebbero comunque avere una formazione costante e una specializzazione nella materia. Ringrazio quindi tutti, concludo perché so che gli interventi sono tanti e che insomma c'è necessità di stringere, e mi auguro che questo incontro sia prodromico per una serie di iniziative e di attività che sono finalizzate proprio all'aiuto della coppia e del nucleo fondamentale che è la cellula primaria della società, qual è la famiglia. Grazie. Bene, grazie Avvocato Bellantoni, e a questo punto passiamo la parola al Dottor Salvatore Borrelli, che già dall'anno scorso con questo metodo ha fatto discutere tantissimi avvocati, perché a questo punto, voglio dire, col metodo del Dottore Borrelli gli avvocati finiscono di lavorare, no? Non ci sono più separazioni, non ci sono più divorzi, e per non fare fiasco lui ha continuato a perfezionare sempre di più il metodo. Sì, grazie, buonasera a tutti. Io ringrazio Filippo e l'associazione Domenica di Cuore, così come ringrazio tutti i presenti qui al tavolo
ringrazio tutti voi per la vostra presenza. Credo che questa mattina c'è stata l'inaugurazione di questa manifestazione, c'erano tantissime autorità civili, militari e politiche e all'unisono hanno parlato della legalità e tutti d'accordo, si sono ritrovati tutti d'accordo che la legalità deve partire da questa cellula fondamentale che è la famiglia, perché la famiglia è la culla delle cose buone e delle cose meno buone, quindi è proprio la cellula fondante della società, come diceva poc'anzi l'avvocato Bellantoni. Senza la famiglia penso che non andremo da nessuna parte, che sia la famiglia di fatto, che sia la famiglia costituita con l'articolo sancito dalla Costituzione, che sia qualsiasi altra norma che dia il là alla famiglia, ben vengano, perché la nostra società cresce nelle famiglie. Le famiglie costituiscono la nostra società, quindi tante famiglie, una grande società. E quindi quando parliamo di famiglia non possiamo allontanarci da quello che è l'elemento costitutivo di questa struttura, cioè il maschietto e la femminuccia, la coppia. È la coppia l'elemento, il motore trainante delle nostre famiglie. Se la famiglia funziona è perché dentro questa famiglia c'è una coppia ben assortita che dà animo ed energia a tutti i componenti della famiglia stessa. Quindi noi dobbiamo lavorare come prevenzione, così come si diceva prima, all'interno di questa struttura fondante. Noi dobbiamo lavorare sulla coppia. Noi quando parliamo anche diamo tantissima responsabilità dei fallimenti dei nostri figli, un po' anche alla scuola, no? In effetti la scuola non può fare niente se non è supportata da quello che è la famiglia. Una volta era così, è vero, una volta era così, perché le cose dovevano andare in quanto non esisteva il divorzio e quindi ognuno doveva sottostare a determinate cose, però quando si andava anche nelle scuole e si parlava dei figli, non erano i genitori che andavano a proteggere i figli a spada tratta, guai se mi tocchi mio figlio, io ti denuncio, e quindi ognuno deve fare un lavoro di difesa. Io non faccio il professore che insegno dei principi sacrosanti, ma devo stare attento che il genitore di quel determinato ragazzo non mi spari una denuncia penale e poi finisce la mia carriera. Quindi c'è pure questo lavoro di difesa. Prima mi devo parare le spalle, poi eventualmente faccio il mio lavoro. Ma se invece avessimo una famiglia concorde con quelli che sono i principi fondanti della legalità, della disponibilità, del dialogo, della comunicazione, noi avremmo sicuramente, senza neanche rendercene conto, noi avremmo una società più elaborata, una società più disponibile, una società più attenta ai bisogni degli altri, avremmo anche una società più vigile su quello che sono gli atteggiamenti di chi ci rappresenta. Io sarei più vigile a dire, vedi, io ti pago con le mie tasse, secondo me tu dovresti fare il lavoro per me, quindi non sei lì a fare i tuoi comodi, perché con i giornali, stamattina questo si diceva, basta che schiacci un pulsantino su questi giornali online o di qualsiasi giornale che sfogli e vediamo che stiamo facendo buchi d'acqua da tutte le parti, cioè abbiamo il cancro della corruzione, cioè stiamo arrivando al non ritorno. Se invece avessimo, ecco perché dico quanto è importante avere la famiglia unita, e quindi anche la famiglia unita ci dà una famiglia più attenta alla legalità. Se noi avessimo una famiglia appunto dove regna la serenità, io non voglio parlare di felicità, anche se
potrei anche accennarla la felicità, perché no? Perché se la coppia è unita, se la coppia è responsiva, se la coppia è concorde nelle proprie programmazioni, io vi posso assicurare che questo termine felicità, che sembra quasi un'utopia, ci si arriva pure. Non dico che arriveremo alla felicità costante 365 giorni l'anno, ma dei guizzi di felicità noi l'avremmo pure. E se non vogliamo parlare di felicità, possiamo parlare graniticamente di serenità. E quanto è bella la serenità nella famiglia, perché una famiglia serena sicuramente si approccia alle problematiche interne ed esterne con delle qualità sicuramente migliori. E quindi quanto è importante dare la conoscenza all'elemento costitutivo, quindi della società. A questo punto quasi mi permetterei di dire che l'elemento costitutivo della nostra società è la coppia, perché senza la coppia la famiglia non c'è. Diamo importanza, la valenza necessaria a questo rapporto interpersonale tra l'uomo e la donna. Ed io timidamente mi sono preoccupato di dare un apporto conoscitivo, scientifico su questo messaggio e questo traguardo da raggiungere, cioè mettere in comunicazione la coppia. E io metto in comunicazione la coppia basandola quasi su un tripode, su un treppiedi. Perché se non abbiamo un treppiede ogni cosa cade, se non mettiamo su un piede solo cade, due piedi cade, dobbiamo dargli un terzo piede a questa coppia. La coppia si riconosce nelle sue differenze fino ad oggi fondante solo sull'aspetto somatico e l'aspetto genitale. Allora tu sei maschio perché hai questa struttura fisica, sei maschio perché c'hai questa struttura genitale, io ti riconosco in qualità di maschio, tu sei femmina per le stesse motivazioni, io ti riconosco come femmina. Oggi è venuto fuori un terzo elemento che credo sia superiore a questi due, ed è quello della differenza cerebrale. Noi abbiamo anche da medico, io ve lo dico, e tuttora da medici nelle università mediche si studia il cervello senza differenziarlo tra maschio e femmina, cioè il cervello, c'ha i due emisferi, i neuroni, eccetera, eccetera, ma non diciamo il cervello maschile funziona così, il cervello femminile funziona così, come diciamo l'apparato genitale maschile funziona così, l'apparato genitale femminile funziona così. E voglio dire un concetto che non è tanto filosofico ma quanto proprio pratico, così come la differenza somatica ci attira, maschio e femmina, ci attira, così come la differenza genitale tra maschio e femmina ci attira, noi dobbiamo imparare a conoscere le differenze cerebrali perché questi ci portano ad attirarci, e solo se noi le conosciamo queste differenze si rivolteranno favorevolmente verso di noi per farsi riconoscere e per farsi apprezzare. Ma io non potrò mai dialogare con un altro cervello senza conoscerlo e intenderlo che funziona come il mio. Le crisi matrimoniali nascono e sicuramente i tecnici che abbiamo qui al tavolo lo potranno confermare, i primi disappunti che nascono all'interno di un rapporto di coppia sono proprio quelli fondanti sulla incomprensione. Ci nascondiamo dietro l'incompatibilità di carattere, pensavamo di conoscerci, invece abbiamo un'incompatibilità di carattere. Quello non è incompatibilità di carattere, quello è incompatibilità di comunicazione. Io non so comunicare con l'altro perché non lo conosco. È come se io, italiano, volessi comunicare con un arabo senza conoscere l'arabo e viceversa. Ma come facciamo a conoscerci? O mettere in comunicazione un cane e un gatto che hanno dei segni completamente diversi. Il cane scodinzola per felicità, il gatto scodinzola perché è incazzato nero. Quindi è la stessa cosa di mettere un uomo e una donna e noi non ci conosciamo cerebralmente e ci mettiamo a metterci in comunicazione senza sapere quali sono quelle che sono le sue differenze.
Io non voglio rubare tempo agli altri, a chi mi seguirà, perché sicuramente ci sarà sempre qualche cenno riferito a questo testo. Il testo si chiama Per non fare fiasco, veramente, per non fare fiasco, per non fallire nel rapporto di coppia, noi dobbiamo imparare a riconoscerci nelle nostre differenze così grandi, e io dico, ma rendiamole immense, perché più grandi sono queste differenze più ci devono unire. Le differenze che ci sono tra l'uomo e la donna, noi la dobbiamo intendere veramente come la differenza tra una chiave serratura, una puleggia cinghia, queste strutture completamente diverse tra di loro ma che servono per la stessa funzione. Due strutture, l'uomo e la donna, completamente diverse ma devono funzionare, mettersi in opera per raggiungere la serenità di coppia e quindi quella della famiglia. Accenno solo a qualche differenza scientifica, non stiamo parlando di utopia o stiamo parlando di supposizioni oppure della pacca sulla spalla, sai, se fai così forse bla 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 bla, no, noi parliamo di differenze scientifiche. I due cervelli, i due emisferi cerebrali, nell'uomo sono isolati, nella donna sono uniti tra di loro. La donna, queste due differenze, questi centri isolati nel maschio e uniti nella donna, diciamo che è la parte fondante della nostra differenza, perché questi centri nervosi nella donna è come se fossero tante ricetrasmittenti collegati da ponti radio e ognuno sa quello che sta facendo, pensa e scrive nello stesso tempo, la donna riesce a pensare più cose contemporaneamente, il maschio no. Il maschio non riesce, per questa caratteristica scientifica cerebrale, ha difficoltà a ricordare, la donna ha difficoltà, ma a dimenticare. Cioè, già queste piccole differenze già ce la dicono lunga per metterci in movimento verso l'altro. La donna, il maschio è paladino della sua donna. La donna vuole protezione, vedi, sono quasi delle differenze che si complementano tra di loro. Il maschio è pragmatico, la donna è trascendente. Il maschio trova rifugio isolandosi, la donna invece trova conforto parlando. Vedi, sono dei linguaggi che se noi non li conosciamo è normale che io maschio devo affrontare certi problemi, quindi la mia natura me lo dice, non è che io vado a scuola ad imparare queste cose, la mia natura mi dice isolati. È ritornato. La mia natura dice isolati, quindi io nell'isolarmi non faccio altro che dare linguaggio a quello della mia natura. Nel momento in cui la donna non sa che io nei momenti di dolore, nel momento di riflessione mi voglio allontanare, è normale che la donna dice all'altro, presta all'altro l'attenzione che vorrebbe che prestasse a se stesso, cioè parlare. Quando l'uomo non parla e la donna invece vuole parlare, nasce il conflitto perché non c'è la comprensione. E poi abbiamo le due virilità, la virilità maschile che è quella somatica, abbiamo la virilità anche femminile che è quella cerebrale. Quindi mettere in comunicazione queste differenze, renderle palesi, metterle sul tavolo della cucina di ogni coppia, di ogni famiglia, porterà ossigeno, porterà comprensione, porterà dialogo, probabilmente porterà più serenità e quindi invece di andare ad affollare, non voglio togliere il lavoro a nessuno, ma dico che serve veramente alla società, invece di affollare le sale, le aule di tribunale, perché non so, pure i matrimonialisti vogliono questo, disgorgare, proprio decongestionare le sale dei tribunali da cause di separazione e divorzi, fare prevenzione, prima lo diceva in modo sacrosanto l'avvocato Bellantoni, noi dobbiamo fare prevenzione, non dobbiamo andare lì a mettere i cocci a posto di un vaso rotto, il vaso pregiato che si rompe non è
bene più pregiato, noi lo dobbiamo salvaguardare, questo vaso pregiato che è la famiglia, la dobbiamo preservare da questi insulti esterni e che nascono poi dall'ignorare le peculiarità di genere, queste peculiarità che ci contraddistinguono nel maschio e nella femmina. Quindi il testo vuole essere semplicemente una bussola, non vuole dare lezioni a nessuno, dice: vedete che ci sono queste realtà scientifiche, vedete che l'uomo e la donna nascono con queste peculiarità, io vi do una bussola in mano per vedere dov'è il nord, te lo indica comunque il nord dov'è la bussola, dove ti metti, poi se tu te ne vai ad est, questa è una tua scelta, ma io ti do uno strumento per affrontare meglio le problematiche di coppia, della famiglia, io ti do uno strumento che ti dia la possibilità di avere una comunicazione aperta all'interno della famiglia stessa. Io vi ringrazio tutti e spero di poter essere sempre uno strumento di comunicazione con chi vuole affrontare in modo sereno tutte le problematiche che riguardano la famiglia. Grazie. Grazie Salvatore. Prima di passare la parola alla dottoressa Maria Cucinotta, siccome la nostra manifestazione è anche una promozione di tradizioni che stanno tutto sommato scomparendo, io accoglierei con un applauso 4 generazioni di Organetto e Tamburello, la famiglia Rappocciolo. Sotto. Quindi anche agli amici della luce, se gentilmente possono aprire le luci in direzione della famiglia Rappocciolo. Ok, perfetto. Va bene. Sì, va bene, vai.
Bene, grazie. Fra poco faremo ascoltare un'altra musica tradizionale vostra e tanti strumenti, come vedete, non hanno bisogno nemmeno del microfono però gradirei, se fosse possibile, all'impianto luci di aprire quelle sotto la tettoia, se gentilmente è fattibile. E passo la parola alla dottoressa Maria Cucinotta. Grazie e buonasera a tutti. Ringrazio in particolar modo il professore Borrelli per l'invito e tutti gli organizzatori per la splendida iniziativa. Con questa bellissima musica mi nasce spontaneo pensare che vengono subito nel nostro animo delle emozioni. Da psicologa mi nasce spontaneo dire proprio quell'emozione, come diceva un grande psicanalista, Matteo Blanco, è l'animatrice del pensiero, e quindi speriamo che possano essere dei bei pensieri portatori di nuove iniziative per la famiglia. La famiglia effettivamente è un'istituzione fondamentale che oggi nella nostra società purtroppo va perdendosi per una serie di motivi che adesso andiamo a vedere anche dai nostri canali più psicologici. Mi piace riferirmi subito al discorso della comunicazione di cui parlava il professore Borrelli, che è fondamentale. Partendo da questo esempio bellissimo, secondo me, immaginiamo di vedere in una stanza una madre che sta lavorando al cucito, sta cucinando, e nella stessa stanza si trova il suo bambino che guarda la televisione. Apparentemente questi due individui che fanno parte della stessa famiglia sono isolati tra di loro, perché non comunicano. Però possiamo dire, questo è quello che noi vediamo alla luce delle loro azioni. Immaginiamo adesso che la madre esce da questa stanza, finisce di cucire ed esce. Immediatamente il bambino smette di guardare la televisione e segue la madre nell'altra stanza. Ecco che possiamo notare che si instaura un qualcosa che forse prima abbiamo sottovalutato, che è la comunicazione preverbale. Pertanto, cari signori, i due madre e figlio stavano comunicando, anche se a noi sembra che non stessero comunicando. Questo per dirvi che la comunicazione è qualcosa di veramente profondo, di veramente importante, che non va semplicemente visto dal punto di vista verbale. Mi è piaciuto partire da questo concetto perché intanto la prima relazione fondamentale nella vita di una famiglia è la relazione madre-bambino, e oggi più che mai io lo posso confermare, anche perché oltre ad essere psicologa sono anche madre di una bellissima bambina che è qui. E pertanto voglio dire che la famiglia, cioè il destino di questo bambino, dei bambini, dei figli che noi su cui noi andiamo a intervenire, scaturisce proprio fondamentalmente dalle primarie relazioni, le cosiddette prime relazioni oggettuali. Il bambino che effettivamente non riceve quel sano accudimento, come diceva anche Bowlby con la teoria dell'attaccamento, deriva poi un bambino insicuro, un bambino disorganizzato, un bambino disorientato. Pertanto è molto importante intervenire da subito. Io personalmente da psicologa mi occupo molto sui minori e lavoro anche sulle famiglie, sia in ambito privato che presso il centro Gruppi, il centro medico Gruppi di Reggio Calabria. Riscontriamo molte problematicità numerose di bambini che afferiscono con problemi di disturbi dell'apprendimento, di disturbi del linguaggio, notevoli bambini anche a cui si accompagnano disturbi di encopresi, disturbi anche, se vogliamo, comportamentali. Tutte queste di inibizione, tutte queste difficoltà purtroppo scaturiscono anche da quella che è la famiglia. Infatti non si può lavorare con un minore, con un bambino, se non si lavora con la famiglia. Mi piace porre l'accento su questo discorso perché noi ci soffermiamo molto sul lavoro della famiglia, non solo a livello individuale, ma anche a livello di gruppo.
perché la terapia di gruppo è fondamentale per poter creare uno spazio contenitore, per poter condividere tutte queste difficoltà e dare voce al silenzio di tutti quei disagi, di tutti quei dolori, anche delle non piene comprensioni di cui parlava pure il professore Borrelli, perché dal confronto c'è ricchezza, nasce sicuramente una maggiore capacità di acquisire consapevolezza delle proprie difficoltà. Sicuramente anche i bambini si esprimono in terapia. In che modo? Noi lavoriamo in terapia attraverso il gioco per il bambino chiaramente è il primo strumento che trasforma, attraverso la scatola dei giochi noi trasformiamo proprio tutte quelle che sono le sofferenze o i disagi che portano dentro il loro spazio emotivo. E perché no, dal bambino passiamo anche all'adolescente che cresce appunto ed è una fase particolare su cui mi soffermo perché è la fase di passaggio, di separazione dalla famiglia, che è il processo cosiddetto di separazione e individuazione, e durante questo processo chiaramente si scaturiscono molte sintomatologie dal punto di vista proprio psicopatologico, pertanto è necessario intervenire. Poi la mia collega parlerà appunto della prevenzione per evitare di andare incontro a tutti questi disagi e queste problematiche che l'adolescente porta con sé. E devo dire che è molto funzionale la terapia di gruppo anche sugli adolescenti, in quanto sollecita molto la loro parte istintuale, la loro parte del cuore e della ragione, che sono proprio i tre aspetti che cita il professore Borrelli nel libro e per poter armonizzarsi tra loro, per poter funzionare meglio. A volte all'interno del nucleo familiare questo non avviene. Vorrei anche dire un'altra cosa importante che si collega a tutte le problematicità della famiglia, che noi siamo passati chiaramente, parlando di famiglia, la famiglia è un'istituzione che è cambiata notevolmente dal passato ad oggi. Prima parlavamo di una famiglia allargata, di una famiglia dove c'era, anche se vogliamo a livello di ruoli, gerarchicamente meglio cosiddetti, il ruolo del padre, il ruolo della madre. Oggi si sono andati persi pure questi aspetti ed è fondamentale poi nel nostro studio di terapia entrare in merito a questi significativi punti, perché adesso siamo passati purtroppo da una tipologia di famiglia più nucleare ad una famiglia che tende ad isolare, e questo isolamento è anche legato, direi virtualmente parlando, a questo nuovo modello di comunicare attraverso internet, attraverso questo nuovo linguaggio che purtroppo è molto spersonalizzante e tende questi ragazzi, questi adolescenti ad isolarsi, a non comunicare, a non sapere veramente che cosa sia la condivisione, la possibilità di dare spazio al loro dolore, ai loro messaggi, che purtroppo portano con sé. Vi garantisco che la possibilità di dare voce ai silenzi che in famiglia vengono visti con l'indifferenza, perché c'è molta indifferenza nella famiglia, c'è un'assenza assoluta di condivisione di interessi, un'assenza di comunicabilità. Questo porta a seri danni. Se non vogliamo entrare troppo nello specifico, però molto spesso c'è anche il genitore che è tranquillo, a me è capitato spesso di avere a che fare anche con dei criminologi, che è apparentemente tranquillo che il proprio figlio sta davanti ad internet e sta giocando, sta giocando. Beh, sta giocando che cosa? Il genitore quasi quasi ha depositato il proprio figlio davanti al computer e fa altre cose. Vi garantisco che è come se si lascia il proprio figlio affacciato come posso dire, in uno scenario, nella società, nella strada, perché il computer, internet, il mondo virtuale non è altro che comunque un mondo
fatto di non tangibile, però comunque fatto di pericoli, fatto anche di problematicità molto importanti, e effettivamente capitano poi delle difficoltà e dei problemi anche di abusi, di pedofilia, che ce ne sentono anche tantissimi quando abbiamo a che fare spesso come tecnici, come periti presso i tribunali. Effettivamente sono cose piuttosto gravi. Ecco che lì poi suona il campanello di allarme del genitore: ah, ma mio figlio stava solo giocando. No, attenzione, perché internet non è assolutamente un posto dove si gioca. Dico tutto questo perché, riallacciandomi al discorso della famiglia, è un'istituzione. L'istituzione si muove all'interno di una società, si muove all'interno, quindi ci ricolleghiamo al discorso che la famiglia è un sistema che si muove sotto tre punti fondamentali: quello emotivo, quello sociale e, perché no, anche quello sessuale, che purtroppo oggi come oggi viene vissuto in una maniera assolutamente errata. Sì, tante volte si dà molto spazio, io sento molti genitori, molte famiglie danno molto spazio oggi come oggi al potere, al discorso economico, mettono da parte tutta quella che è il vissuto della sessualità, della tenerezza, e fanno anche parte di una coppia. Una coppia non funziona se una di queste tre cose chiaramente non va vissuta, non si realizza. Pertanto mi piace lasciarvi quel messaggio che mi auguro che le emozioni che stasera circolano all'interno di questo dibattito possano stimolare anche il nostro pubblico qualcosa di nuovo che possiamo portare nella nostra famiglia e in qualche modo creare qualche cambiamento e qualche, non lo so, anche iniziativa dal dibattito che poi faremo. Grazie. Bene, a questo punto passiamo la parola all'avvocato Giancarlo Liberati, presidente delle Alianze del Rugby Reggio Calabria. Mi hai colto di sorpresa, pensavo ci fosse una prosecuzione. Intanto abbiamo visto poco fa un bel esempio di famiglia, no? La famiglia Rappocciolo, che di generazione in generazione porta avanti la tradizione calabrese, quella buona, quella positiva. Molto spesso questi suoni, queste tarantelle sono state accomunate nel linguaggio malavitoso, ma invece la musica calabrese è una musica che nasce dalle antiche tradizioni contadine, dalle antiche tradizioni di famiglia, come ha detto benissimo questa mattina il geometra Morena. Oggi siamo qui a discutere di legalità, e di legalità che è vita, tanto più lo è nel Sud Italia, e la vita della famiglia unita. La famiglia che, come prima struttura, prima cellula della società, laddove non contenga al suo interno tutti quegli elementi che la rendono sana, genera una patologia nella società, perché una famiglia che non è sana a sua volta estrinseca il proprio effetto malevolo, non positivo verso la società, e pertanto mi viene da pensare alla famiglia come la famiglia mafiosa, il vincolo di sangue che lega le famiglie mafiose, specialmente quelle calabresi, è uno dei punti di forza, e quindi siamo nella patologia della famiglia, laddove l'aspetto della illegalità diffusa che si estrinseca attraverso una mentalità mafiosa all'interno di una famiglia va ad influire negativamente in una società e ne degenera, ne distorce le finalità che invece dovrebbero essere altre. Pertanto il termine famiglia in senso lato
può essere interpretato in vari modi e d'altra parte, come qualcuno molto più famoso di me disse, che il problema mafioso è un problema, prima ancora di essere un problema criminale, è un problema di carattere sociale e pertanto non può essere solo combattuto nelle aule dei tribunali. La repressione, che pur è necessaria per arginare questa grande massa di illegalità, che è proprio esattamente l'antitesi di quello di cui noi oggi stiamo discutendo, di ciò che noi oggi stiamo celebrando, la legalità è vita, quindi l'antitesi della legalità, quindi l'illegalità che è morte, ma non è solo morte in senso fisico, non è solo morte perché nell'ambito della illegalità e nella fattispecie della illegalità mafiosa ci sono spesso dei morti ammazzati, ma è morte della cellula sociale che è la famiglia. Io purtroppo ho avuto modo di assistere a delle feste di ragazzi che festeggiavano i 18 anni celebrando Totorina e Bernardo Provenzano. Sapete che i ragazzi fanno quei filmati dove... e quindi questo io vorrei rivolgermi proprio agli psicologi, ai medici, questo è un problema serio. Se un ragazzo oggi celebra una figura così deterrente come quella di uno dei più crudeli mafiosi che abbiamo avuto nel mondo, è da preoccuparsi. E quindi il problema sociale, se non viene risolto, aumenta e quindi degenera. Ecco che la famiglia ha il dovere primario di condurre i propri componenti, e quando io parlo di propri componenti non parlo solo dei figli, naturalmente, perché l'illegalità nella famiglia incomincia dai genitori. Se i genitori non riescono a trasmettere ai propri figli quei valori sani, io oggi nella veste di presidente di una squadra di rugby, uno dei valori sani è il valore dello sport, ma un valore dello sport non finalizzato all'arricchimento facile, a quelle idee utopistiche di guadagnare 10 milioni al mese che in tanti sport. Lo sport va inteso come elemento di vita quotidiana, come stile di vita quotidiana, e i genitori devono indirizzare i loro figli verso questo sport. Sapete quante famiglie la sera durante gli allenamenti vengono ai campi di rugby? Centinaia. Vi posso assicurare che a Reggio Calabria si sta riaprendo una cultura del rugby che è uno sport, come è scritto lì nel cartellone, ma non è solo uno slogan, è uno sport di lealtà. È uno sport di lealtà perché è uno sport di gruppo, e la squadra di rugby è una famiglia composta da tanti fratelli che insieme perseguono un obiettivo sano, ma senza considerare l'avversario un nemico. L'avversario è un avversario in quanto tale nel momento della partita, e al termine della partita l'avversario diventa e torna amico, tanto è vero che nel rugby si è istituito ormai da tantissimo tempo il cosiddetto terzo tempo, laddove la famiglia dei rugbisti, che torna a essere famiglia unita, tanto per rimanere nel tema di questa serata, torna a essere riunita di fronte a un qualcosa, a una piccola libagione offerta di cose semplici. Quest'anno stiamo facendo un accordo con la Coldiretti per fare davanti ai nostri campi di rugby una vendita a chilometro zero dei prodotti. Cercheremo di fare i terzi tempi con i prodotti dei nostri contadini, perché la cultura contadina, la cultura della famiglia contadina è ancora l'esempio più chiaro, più limpido di una famiglia. La famiglia contadina poteva essere matriarcale o patriarcale, nulla, di solito tutti noi sappiamo
che l'uomo faceva l'uomo, estrinsecava il suo potere all'esterno, ma che poi tutte le vere famiglie contadine erano in casa, rette e mantenute dalla donna. Questo i presenti, chi ha vissuto nelle famiglie contadine, mio nonno faceva il viticoltore ai Castelli Romani, quindi era una famiglia con 9 figli, dove mio nonno era il patriarca, ma le redini della famiglia ce l'aveva la donna. E queste erano famiglie sane. Finché in una famiglia i ruoli genitoriali vengono suddivisi e riconosciuti dai figli, allora la famiglia è sana, perché riesce ad apprendere singolarmente ma insieme quei valori che entrambi i genitori riescono a trasmettere, e i figli a loro volta diventano dei buoni genitori, e così via la società migliora, la società progredisce, la società sana quelle ferite che magari in qualche famiglia si sono create con episodi di violenza, di illegalità. Pertanto il problema della famiglia celebrato in questi termini, noi quando pensiamo alla famiglia pensiamo a qualcosa di positivo, di bello, di unito, ma purtroppo le patologie che ci sono nella famiglia, le violenze familiari, le violenze che spesso vedono vittime le donne. Qui ci sono tante colleghe, tante donne, tanti professionisti. Pensate che in Spagna, qui c'è un mio collega, uno stimatissimo autorevole avvocato spagnolo, in Spagna hanno istituito il Tribunale della Mujer, che significa donna, il Tribunale della donna. In Spagna c'è un tribunale per la donna. Sembra un po' una forza di discriminazione inversa, perché insomma se c'è un tribunale della donna ci vorrebbe anche un tribunale dell'uomo, perché poi sappiamo che poi le donne in alcuni momenti non sono così proprio quegli angeli, quindi diciamo che quello è un eccesso, no? È un eccesso, ma nell'ambito di una famiglia, e in questo caso parliamo della famiglia unita, il problema non si pone laddove intervenga un aspetto patologico riferito alla violenza, alla degenerazione, al mancato rispetto delle regole, e questo si ripercuote assolutamente verso la società. Voglio ricordare, nell'ambito della mediazione, abbiamo dato la nascita nel 660 a.C. del primo mediatore del mondo, Zaleuco, che nel 660 a.C., pensate un po', no? All'Ocri, già un campo diciamo abbastanza vasto, consigliava che prima di procedere con una lite di trovare la mediazione. Ecco, questo della mediazione, l'antesignano della mediazione, 660 a.C. all'Ocri, pensate un po', che terra splendida che noi abbiamo, che terra eccezionale, gravata da tante patologie, ma grazie a Dio. Pertanto invito un po' tutti a una riflessione e a prendere una posizione, ognuno nella propria famiglia, stasera quando farà rientro a casa, di meditare se vive nella legalità, se trasmette ai propri figli la legalità, perché la legalità non è che significa solo rubare o fare le rapine, la legalità significa anche quando un genitore fa il furbetto e se ne va troppo spesso al bar mentre lavora, quello è un furto di ore, un furto di tempo, e quello è illegale, quando chiede con più del giusto delle raccomandazioni per far diventare un cavallo un asino, magari ha un figlio che è un asino, lo vuole fare diventare un cavallo, quello che è una distrazione nella società, e quella è illegalità a cui siamo abituati purtroppo, ma è la peggiore illegalità, perché da quelle illegalità nasceranno delle figure, nasceranno dei figli che saranno nella vita prevaricatori, egoisti, e non si cureranno invece di essere al servizio della loro famiglia e quindi al servizio della società. Vi ringrazio. Grazie Avvocato Liberati, e passiamo la parola all'Avvocato Maria Teresa Montesano Pelle. Sì, buonasera, ringrazio gli organizzatori del convegno, il Cavaliere Nicò e il professore Borrelli per l'invito e per l'iniziativa.
Io rappresento qui l'AIMEF, l'Associazione Italiana Mediatori Familiari, per i quali porto anche il saluto del Presidente nazionale, dottor Luigi Zammuto. Devo dire che quando sono stata coinvolta in questa iniziativa ho cominciato a riflettere sul titolo dell'iniziativa stessa, il fatto della legalità e vita per una famiglia unita. Ora, io come mediatore sono chiamata a intervenire in un momento in cui la famiglia tutto può essere definita tranne che unita, perché intervengo nel momento in cui la coppia genitoriale ritiene di non poter più proseguire nella sua vita insieme e decide di separarsi. Quindi continuo a chiedermi che senso avesse venire qui a parlare di mediazione, che senso avesse parlare come mediatore di famiglia unita. L'analisi sicuramente deve partire dal fatto che oggi la famiglia, da una volta patriarcale o matriarcale, è diventata nucleare, ma a mio avviso oggi la famiglia è più frammentata che nucleare, perché ormai assistiamo a numerosissime situazioni che vedono famiglie monoparentali in cui soltanto uno dei genitori gestisce i figli e l'altro è andato via per un motivo o per un altro. Generalmente questo momento della crisi è accompagnato da un conflitto da una conflittualità altissima, da un momento di, chiamiamolo, di illegalità, perché è un momento in cui i due coniugi non si rispettano e quindi si combattono, si fanno veramente la guerra in maniera spropositata e di conseguenza non rispettano un altro elemento fondamentale della famiglia, che è quello dei figli. I figli spessissimo sono utilizzati dalle parti quali armi da utilizzare l'uno contro l'altro e questo crea situazioni gravissime a livello anche psicologico. Le due dottoresse lo accenneranno, l'ho accennato, di situazioni in cui i figli si ritrovano a essere completamente spiazzati, ad avere delle problematiche profonde e che difficilmente possono essere ricomposte. Ed è in questo contesto che si può inserire la mediazione familiare. La mediazione familiare che è prevista adesso dalla nuova normativa, la legge 54 del 2006 che si è introdotto in Italia, l'affidamento condiviso, ha introdotto anche la possibilità di riferirsi a un mediatore, di essere seguito da un mediatore e di quindi convertire, di far diventare le separazioni da giudiziali e da altamente conflittuali in mediazioni, in separazioni consensuali. Perché a mio avviso è importante che sia diffusa la cultura della mediazione, perché nella mediazione i protagonisti non sono più i giudici, gli avvocati, come spesso avviene nelle case di separazione, in cui comunque alla fine è un giudice che interviene nella vita di una coppia e detta legge, al di là, senza curarsi delle aspettative, delle problematiche, perché deve semplicemente applicare quello che è il codice. Nella mediazione familiare invece sono le parti che si siedono attorno a un tavolo con il mediatore e cercano di ritrovare, di recuperare con il suo aiuto le risorse interne alla coppia e di trovare delle soluzioni che siano effettive, che possano essere applicate nella normalità. Infatti la mediazione è un vero e proprio percorso che nasce volontariamente, perché le parti devono accettare di mettersi in gioco e che spesso, durante questo percorso spessissimo il mediatore fa sperimentare ai genitori gli accordi stessi. Spesso capita che ci si mette d'accordo perché il padre vede i figli 2 volte alla settimana e poi nascono tutte le questioni che coinvolgono avvocati matrimonialisti, per cui quel giorno non va più bene, quella possibilità non è fattibile, ci si rende conto che è troppo gravoso per un genitore il gestire i figli, oppure che l'altro genitore non li vede quasi mai. La possibilità quindi che il percorso di mediazione sia gestito dalla stessa coppia e che ci sia questa possibilità di sperimentare e quindi di riorganizzare gli accordi è secondo me una prospettiva fondamentale, una cosa di cui tenere conto nel momento in cui ci si ritrova a intraprendere questo momento di crisi, a attraversare questo momento di crisi. E l'altro elemento fondamentale è che
nel percorso di mediazione si reimpara a comunicare. Lo hanno già detto i relatori che mi hanno preceduto, quanto è importante la comunicazione all'interno di una coppia. La comunicazione resta importante anche quando la coppia cessa di essere tale, perché una coppia che cessa di essere tale come marito e moglie non cessa di essere genitore, padre e madre dei figli che sono stati messi al mondo. Quindi diventa fondamentale imparare a comunicare e a mantenere il piano della comunicazione nella serenità, di cui anche in precedenza si è detto, perché i figli hanno bisogno comunque che i due genitori restino delle figure fondamentali e delle figure educative forti e ferme, e quindi i due genitori hanno necessità di comunicare tra loro per fare in modo che la loro separazione non causi danni eccessivi ai figli stessi. In ultimo, anch'io devo fare riferimento al momento della prevenzione. La mediazione familiare, che in teoria entra nel momento della crisi, oggi si interroga sulla possibilità di entrare in un momento precedente, di cercare di sistemare le cose in un momento precedente, ed ecco che già a livello europeo il Forum europeo della mediazione familiare si interroga su quali possono essere le possibilità per intervenire a livello preventivo. A mio avviso andrebbero rivisitati e rivisti i corsi di preparazione al matrimonio, addirittura si dovrebbe secondo me partire non da una coppia già formata, ma da una coppia che ancora sta pensando se andare incontro al matrimonio o no, e addirittura pensare di offrire questi percorsi anche a chi non si sposa in chiesa, perché questi percorsi sono offerti dalle parrocchie che negli ultimi anni si sono accorti anche dell'importanza della fase comunicativa, quindi al di là del sacramento offrono alla coppia anche un supporto a livello psicologico, legale e della comunicazione, però questo non è diffuso dal punto di vista del comune, nel senso delle coppie che vanno a sposarsi al comune, che stanno diventando la maggioranza peraltro. Sempre più coppie scelgono per svariati motivi di non sposarsi in chiesa e di andare al comune, e queste coppie che si sposano al comune arrivano completamente impreparate, non si conoscono effettivamente, non hanno affrontato un percorso per confrontarsi sulla scelta che stanno facendo, e quindi si ritrovano spesso ad avere i maggiori diciamo, danni dalla stessa. Detto questo, io mi fermo anch'io, come i relatori che mi hanno preceduto, auspico che questa fase della prevenzione sia approfondita, sia in qualche modo maggiormente curata da quelle che sono gli organi preposti, le autorità preposte, in modo tale che, contrariamente a quello che si può pensare, sempre meno coppie vengano da noi avvocati per separarsi, in modo tale che appunto si creino sempre più i presupposti per una famiglia unita. Grazie. Grazie all'avvocato Montesano. A questo punto la parola va alla dottoressa Elisa Mortola. Buonasera a tutti. Io ringrazio i colleghi e coloro che mi hanno preceduto, naturalmente gli organizzatori di questo convegno, che hanno deciso per un tema assolutamente importante, quale quello della famiglia. La famiglia costituisce le nostre radici, quelle che ci portiamo per tutta la vita e che strutturano la nostra personalità. Già dalla vita prenatale il bambino crea nel rapporto con la madre un rapporto simbiotico che dopo la nascita con la revisione del cordone ombelicale diventerà un rapporto a tre: madre, padre, figlio. Queste due figure che sono fondamentali nella vita, nello sviluppo della struttura di personalità del bambino, sono modelli che il bambino introietterà e diventeranno modelli di vita, che assimilerà e che gli permetteranno poi di strutturare le relazioni future. È evidente che l'importanza della famiglia non è necessario che si ribadisca, l'hanno già detto i miei colleghi che mi hanno preceduto. Io qui sono in qualità di vicepresidente dell'Ordine e anche come psicologo consultoriale che lavora da oltre 20 anni presso una struttura
di prevenzione, vorrei appunto parlare, oltre che dei compiti, delle responsabilità, delle competenze del ruolo dello psicologo, che sono competenze di diagnosi, di prevenzione, di diagnosi e di cura. Vorrei parlare anche, se mi permettete, un attimo della struttura dalla quale provengo, appunto i consultori familiari, che sono strutture che agiscono nel territorio assolutamente gratuite e che lavorano in ambito preventivo. L'idea della prevenzione è chiaramente un'idea assolutamente necessaria nel sostegno della famiglia. Per quanto mi riguarda, come psicologo consultoriale, lavoro da anni nella formazione della coppia genitoriale, perché seguo, e questo è il cambiamento che ho vissuto a distanza di tanti anni, seguo proprio la coppia genitoriale nel momento in cui passa dal delicato momento dalla coppia, dalla diade alla triade, cioè nel momento in cui decide di avere un figlio. E questo processo di sostegno viene appunto da formazioni di ordine psicologico, appunto attraverso il sostegno con tecniche di rilassamento che vengono applicate durante la fase del parto, cercando appunto di alleviare il dolore successivo alle contrazioni uterine e quindi migliorare la qualità del rapporto madre-bambino e quindi naturalmente rendere la donna protagonista dell'evento parto. Ma soprattutto quello che ho visto in tutti questi anni è che si è passato da una richiesta fatta soltanto dalla donna a un aspetto complementare vissuto da entrambi i coniugi. Sono entrambi i coniugi che chiedono appunto di essere sostenuti in questo percorso dalla genitorialità, e infatti abbiamo organizzato e organizziamo ancora tuttora dei corsi che seguono appunto la coppia in questo delicato momento che è la nascita soprattutto del primo figlio. Voi sapete che nella fase del ciclo vitale di una coppia ci sono dei momenti essenziali. Intanto devo dire che sono assolutamente d'accordo sul libro che il dottor Borrelli ha scritto, che ribadisce il concetto delle differenze tra uomo e donna. Quando si struttura una coppia, si lavora su che cosa si struttura una coppia? Su un consenso originario che stabilisce una sorta di contratto matrimoniale, legale, religioso e psicologico, che porta la coppia a vivere in maniera complementare quello che è il proprio rapporto. Quando questa cosa non succede, quindi quando c'è una simmetria di potere, per esempio nella coppia, oppure quando esistono delle aspettative mitiche sul consenso originario, per esempio io ti salverò, oppure tu sei al centro del mio mondo, io sono al centro del tuo mondo, queste aspettative mitiche spesso purtroppo portano a una rottura. La nascita del primo figlio, per esempio, è una delle fasi più delicate in cui la coppia spesso entra in crisi, perché deve ristrutturare modelli di comportamento nuovi che devono essere aderenti all'accesso di una persona nuova che sconvolge i ritmi di vita e li trasforma. Ed è per questo che è importante in questa fase così delicata il sostegno alla genitorialità. Noi psicologi consultoriali, vi ricordo che i consultori familiari sono 22 nell'ASP di Reggio Calabria e hanno un'utenza di oltre 20.000 persone un bacino di utenza di oltre 20.000 persone a consultorio, lavorano appunto sulla coppia genitoriale, proprio fornendo un sostegno alla maternità e alla paternità responsabile. Questo è uno degli obiettivi del nostro lavoro. In seguito, un altro momento estremamente delicato della coppia genitoriale è la fase dell'adolescenza del figlio, in cui il figlio, appunto, la fase in cui il figlio comincia lentamente il processo di svincolo dai genitori. Come si interviene in questa fase? Si interviene lavorando soprattutto attraverso l'educazione
che viene svolta nell'ambito delle istituzioni di appartenenza, per esempio la scuola. Noi facciamo dei corsi, spesso siamo su richiesta dei capi istituto con i quali abbiamo stabilito un protocollo d'intesa, facciamo dei corsi di formazione sulla affettività e sulla sessualità, dove per sessualità naturalmente non si intende l'aspetto genitale, ma l'aspetto relazionale ed affettivo. Quindi, come diceva prima l'avvocato Montesano, cerchiamo appunto di lavorare sulla prevenzione che riguarda tutto l'aspetto di concomitanza fra i due coniugi, perché è necessario chiaramente dare la possibilità ai genitori di strutturare modelli nuovi di appartenenza. Nel secolo scorso la famiglia era assolutamente diversa. Dal punto di vista sociale abbiamo assistito a un cambiamento da una famiglia centripeta, molto chiusa all'interno di se stessa, una famiglia nucleare in cui c'erano dei ruoli, come diceva bene l'avvocato prima, ben strutturati. La mamma era il famoso angelo del focolare, il padre era colui che portava i soldi a casa e quindi lavorava all'esterno. Oggi ovviamente i ruoli sono assolutamente diversi da come erano strutturati una volta, c'è assolutamente un'altra interscambiabilità nei ruoli genitoriali. Questo non significa che la famiglia non può ovviamente trovare delle soluzioni, ma le deve trovare anche credendo nella possibilità di essere sostenuta in questo processo di crescita. Allora io sono assolutamente da sempre lavoro sul concetto della possibilità di creare una rete di servizi che sia a sostegno della famiglia. Perché questo accada è necessario che ognuno di noi possa mettere al servizio la propria competenza al servizio di altre professionalità. Per esempio un altro lavoro che noi facciamo, che secondo me è di grande importanza, è un protocollo d'intesa che abbiamo stabilito con i tribunali ordinari e minorili sulla possibilità di fornire aiuto alle coppie in crisi sul sostegno appunto delle funzioni genitoriali anche in campo di mediazione familiare, come diceva la dottoressa. E inoltre forniamo anche uno spazio protetto a tutte le coppie che sono in crisi, la cui difficoltà è quella di poter strutturare una relazione stabile e duratura nel tempo con i figli. Attraverso appunto questo spazio protetto noi rivediamo i genitori, diamo loro anche delle indicazioni, un sostegno sulle modalità educative e poi naturalmente siamo in stretto contatto con l'autorità giudiziaria rispetto anche alle richieste che ci vengono fatte. Per cui io mi auguro, e concludo perché è già stato detto molto, volevo rispondere un attimo a quello che diceva l'avvocato prima, che mi trovo assolutamente d'accordo. Quello che forse manca, oggi spesso vedo dei ragazzi che sono profondamente soli davanti alla televisione, sono soli per la strada, sono senza pensieri e senza valori, e questa è una cosa che mi rattrista molto. Le malattie purtroppo alle quali io assisto facilmente che sono tipiche degli adolescenti di oggi sono le crisi d'ansia, notevoli crisi d'ansia, agorafobia, disturbi d'ansia da panico, eccetera, e disturbi depressivi. Questo mi fa capire due cose. La prima cosa è che il ragazzo è profondamente solo all'interno della famiglia spesso e si sente incapace di comunicare le proprie emozioni. Molte volte un ragazzo è vittima di una proiezione identificativa da parte di un genitore che avrebbe voluto fare, non so, dico per dire il medico, e non è riuscito a farlo, lo trasmette al figlio e comunica una serie di ingiunzioni che inducono questo ragazzo poi a fare il medico e fallire. Il compito del genitore, a mio avviso, è molto semplice, anche se essere genitore è la cosa più difficile di questo mondo. La parola educazione significa educere, no? Prima dal latino educere significa portare fuori. Quindi il compito del genitore è quello di portare fuori le risorse del proprio figlio e di non dimenticarsi mai di innaffiarlo come una piantina. Io credo che il ragazzo non possa mai rimanere solo di fronte a una televisione, non può mai rimanere solo di fronte ai problemi che spesso nessuno riesce a collaborare
nella risoluzione del problema. Il genitore ci deve essere, è sempre il punto di riferimento, ma bisogna lasciarli andare, dare loro la possibilità di crescere. Quindi dicevo, ansia da panico e depressione, questi sono i sintomi che spesso sono portatori di una famiglia destrutturata, una famiglia che non è capace di trasformarsi. Quindi mi auguro che questa serata dia appunto uno spunto di riflessione da ognuno di noi, perché possa portare un cambiamento, un piccolo cambiamento, nella possibilità che abbiamo dato di buttare un sassolino nel grandissimo stagno della vita. Grazie. Grazie dottoressa Mottola, e passiamo la parola all'avvocato Rosa Maria Tornatora. Buonasera, prendo il posto della collega anche nel descrivervi della mediazione. Il mio intervento oggi è puramente di completamento, perché la nostra è una mediazione civile. Il mio istituto, la DR Institute, si occupa di mediazione civile e quindi affronta le tematiche patrimoniali più che personali. Noi nasciamo come istituto in parallelo con la mediazione familiare, perché anche da noi le persone arrivano in istituto per ottenere un accordo amichevole, quindi per ricostruire i rapporti, riappacificarsi, appianare le divergenze. Sono tipicamente tutte quelle questioni che ti portano in causa senza che la causa sia in realtà veramente importante, perché come insegna la letteratura in materia, ci sono delle cause che vanno necessariamente in tribunale, anche se la legge dice possono andare in mediazione, lì non le risolverai mai. Mentre tutto il resto delle cause, cioè quelle che non hanno un'enorme gravità, anche se magari hanno un grosso valore, possono essere risolte in mediazione con un accordo che poi, con l'omologa del tribunale, acquista la forza di un decreto ingiuntivo. Quindi se poi la parte ci ripensa a questa riappacificazione, tu che hai voluto la mediazione e che comunque vuoi rispettare l'accordo, puoi imporre l'esecuzione coattiva. Cosa è importante della nostra mediazione civile? Cosa impariamo dalla mediazione familiare? Impariamo proprio questo, a comunicare tra persone che hanno ormai smarrito il dialogo. È l'esempio, non lo so, dei condomini che hanno un problema e quindi litigano, non vogliono andare in causa, vanno in mediazione magari con il mediatore che riesce a riappacificarli, riescono a trovare un accordo. Ma è l'esempio anche di tantissime altre materie, anche importanti, come la responsabilità medica o come i contratti finanziari, bancari, in cui le parti hanno magari delle posizioni di partenza più forti che difficilmente riescono a superare, però ugualmente con l'opera del mediatore che viene nei nostri corsi proprio istruito alla negoziazione, cioè a mettere in comunicazione le parti e a ottenere un risultato, magari anche su temi più importanti, su importi più importanti, si riesce a trovare un accordo. Cosa abbiamo trovato noi nell'operare a Reggio? Purtroppo un certo imbarazzo a parlare con il mediatore, e quindi le parti preferiscono le sessioni separate o magari preferiscono sentirsi al di fuori della mediazione. Invece deve essere superato questo imbarazzo, perché l'istituto della mediazione civile, come la mediazione familiare, ha una grande utilità, ha un'utilità sociale e ha un'utilità per i nostri istituti, in particolar modo la mediazione civile, in termini di tempo, perché in 4 mesi ci si può definire una causa che altrimenti dura anni e anni. Quindi superare l'imbarazzo, superare il disagio, come dice una mia mediatrice che tra l'altro è anche una professoressa, quindi ha a che fare con i ragazzini ogni giorno, quindi sa di che cosa si tratta quando si parla di liti eccetera, la mediazione è un fatto di educazione, quindi senso civico, incontrarsi, dialogare, parlare e trovare dei motivi di accordo che magari non ci si aspetta. Magari il problema è X, noi troviamo che abbiamo X e Y da mettere insieme, insomma troviamo anche magari una nuova risorsa per il nostro rapporto, per continuare e mantenere un senso civico, una civiltà, un'amicizia, e quindi non perdersi in inutili liti che poi alla fine fanno perdere tempo, fanno perdere denaro,
peggiorano la vita. Noi abbiamo lanciato questo slogan come Sede Regina: c'è una soluzione per tutto, perché i nostri mediatori sono talmente entusiasmati della mediazione, potremmo vantarci anche preparati, che hanno preso la responsabilità di dire riusciremo a trovare una soluzione a tutti i problemi. Così concludo. Bene, a questo punto se qualcuno vuole fare qualche domanda, qualcuno del pubblico vuole fare qualche domanda? Bene, va bene, allora mi alzo soltanto per la lunghezza del filo. Il convegno di questa sera in effetti credo che a noi che abbiamo ascoltato ha apportato alcuni, soprattutto negli interventi degli psicologi, ha portato dei valori che probabilmente non avevamo o meglio su cui non ci soffermavamo. Io ho ammirato in effetti e plaudo a qualunque interventore, a qualunque relatore, perché mi sono accorto che in effetti hanno parlato con cuore, oltre che con cultura. Ma vorrei fare un'osservazione. Il tema è importantissimo e l'hanno detto tutti, condividiamo l'importanza enorme del tema, perché ovviamente siamo tutti convinti che si parte dalla famiglia per arrivare alle istituzioni, per arrivare alla società nel suo complesso. Ma io mi facevo questa domanda prima, meditavo, ma oggi per avere qualunque tipo di autorizzazione, dalla minore alla maggiore, bisogna essere preparati. Cioè, se io voglio avere anche un assenso minimo anche di ordine morale, devo essere preparato. Se voglio fare la prima comunione per rimanere in campo cattolico, devo fare un corso. Per avere la patente devo fare un corso. E allora dico, come mai non ci si è mai chiesti, per giungere a comporre la cellula fondamentale della società, ci si va impreparati, senza fare corsi, senza avere una preparazione di base? Ma io non dico preparazione, io dico una preparazione solida di base. Questo è il problema che io pongo ai rappresentanti delle diverse categorie istituzionali che hanno relazionato. Tutte le associazioni, direi, tutti i segmenti della società, tutte le istituzioni dovrebbero avere a cuore, perché non rimangano le parole al vuoto, perché noi spendiamo parole e restano là. Spesso diciamo cose inutili, spesso siamo oziosi addirittura nei discorsi, ma se noi vogliamo costruire e vogliamo costruire una società come la vogliamo, come la vorremmo, come vorremmo che fosse, e allora è necessario che la formazione della famiglia sia preceduta necessariamente, sottolineo ancora, da preparazione adeguata. Che significa ciò? Significa che cosa? Preparazione adeguata significa che le persone che sono in procinto o vorrebbero
formare una famiglia devono conoscere esattamente sia i principi medici, le differenze di cui parlava il professore Borrelli, sia le norme giuridiche, sia le norme psicologiche, sia i principi psicologici che sono necessari per una formazione effettiva della cellula, perché se non sono in grado, se non sono in condizione, appunto, se non hanno queste conoscenze, evidentemente non sono in grado di formare una famiglia. E finora la società ha curato la patologia della famiglia. Invece io direi che la scoperta copernicana sia quella di curare la formazione della famiglia prima dell'istituzione della coppia, intesa come famiglia. E da qua quindi una serie di conseguenze che sono concettualmente le seguenti, due in sostanza. Formazione della coppia, ma formazione dura, tra virgolette alte, dura, perché formazione possente. Questa formazione è l'unica, ovviamente, chiaramente ci saranno sempre delle patologie, ma è l'unica forma, a mio avviso, che consente, quindi con una sinergia delle istituzioni e delle associazioni all'uopo preposte, è l'unica che consente una valenza della coppia e quindi della famiglia formata. Indi, per curare le patologie, tema che chiaramente è stato affrontato ma è sfuggito forse nei particolari, la formazione, si è parlato di tribunali di maggiorenni, di tribunali ordinati, e qui è un altro punto. Noi oggi assistiamo, i legali lo sanno, assistiamo a procedimenti sia minorili che hanno un'importanza peculiare, perché si lavora sulla carne viva della società, si lavora sulla coppia, si lavora sulle separazioni, si lavora sulle conseguenze delle separazioni, si lavora sui figli e sulle conseguenze in ordine ai figli e quindi all'avvenire dei figli e quindi all'avvenire della società. E allora occorre che le persone che sono preposte a giudicare, a decidere, siano persone che abbiano una formazione valida, ferrata, peculiare. Oggi non c'è in Italia questo. Oggi se noi visitiamo i tribunali, noi ci andiamo tutti i giorni, le persone che devono decidere non hanno una preparazione specifica. Non si rendono quindi conto di operare su carne viva, con le conseguenze ovviamente che noi vediamo quotidianamente, di cui gli psicologi, i medici sono a conoscenza e si trovano in grossissima difficoltà. Quindi io direi sinteticamente due baluardi, due sono le regole a mio avviso da dare: formazione specifica alla coppia prima di accoppiarsi e la cura dei casi patologici con personale altamente qualificato. Quindi le istituzioni, vorrei appunto che i rappresentanti dei vari enti e delle varie istituzioni si ponessero questo problema e risolvessero appunto questo problema. Grazie. Posso rispondere io, Massimo? Allora, io volevo dire questo, sono assolutamente d'accordo su quello che è stato detto, perché la formazione è il primo pilastro su cui poi ovviamente costruiamo il processo di sostegno nei confronti della famiglia.
Io però non sarei molto disfattista su questo. Esistono, come ho detto già, delle strutture che lavorano per la prevenzione nel territorio, sono strutture che vanno assolutamente valorizzate, perché chiaramente il personale molto spesso è scarso, molto spesso è ridotto, gli strumenti di valutazione sono molte volte poco adeguati per mezzi economici che mancano, eccetera. Però io non credo che ci sia, oggi come oggi soprattutto, personale che non si vuole formare. Perché? Perché oggi la formazione diventa proprio un elemento essenziale per l'accesso al lavoro. Più un ragazzo è formato, più forse le possibilità di lavoro in qualche maniera sono più possibili. Allora è vero quello che diceva prima l'avvocato, che esiste una grossa difficoltà per quanto riguarda il personale operante nei tribunali di minori ad accettare personale di sostegno alle loro scelte. Però è vero pure che la mia esperienza di CT1 al Tribunale dei Minori e di psicologo consultoriale che lavoro ormai da oltre 20 anni nel consultorio familiare, mi dice che le cose un po' sono cambiate, perché i giudici oggi chiedono spesso la consulenza degli psicologi, spessissimo, e si avvalgono anche dell'aiuto che il personale medico specialistico, non solo gli psicologi ma anche gli psichiatri, insomma i medici in generale possono aiutare. È chiaro che dipende molto anche dalla sensibilità del singolo, c'è il magistrato che riesce ad accettare anche l'accesso di altre professionalità e il magistrato che non riesce a farlo. Io volevo però spendere una parola su quella che è la mediazione familiare. Io mi specializzai in mediazione familiare nell'88. Credevo fortemente nello strumento della mediazione e ho cercato in tutti i modi di applicarlo nel mio ambito lavorativo. Quali sono state le difficoltà che ho visto che ancora purtroppo sussistono? Il fatto che non ci sia un invio coatto da parte del giudice, cioè se diventerà una legge fattiva che permetterà a chi si separa di separarsi in maniera, oltre che civile, è inutile discutere, questo è un termine abbastanza chiaro, insomma, ma soprattutto non dimenticando mai di essere due genitori per sempre. E quindi questo che significa? Che si può cessare di essere coppia, ma non ci cesserà mai di essere genitori, mai, per tutta la vita. E quindi questo, se purtroppo, fino a quando sarà affidato al libero arbitrio, siccome la coppia che si separa è molto centrata su se stessa, sul proprio conflitto, e quindi i figli diventano purtroppo mezzo di contestazione e di passaggio tra un genitore e l'altro, purtroppo la mediazione familiare, per quanto mi riguarda, nonostante venga più volte sollecitata, trova delle grosse difficoltà sotto l'aspetto operativo. Quindi io colgo la provocazione, se mi posso permettere questo termine, che è stata fatta sulla formazione, sulla capacità di interagire fra di noi. Allora, oggi ci vedete qui mamma e figlia, quella è mia figlia e fa l'avvocato, e siamo due professionalità diverse, psicologo e avvocato, che lavorano insieme per che cosa? Per il sostegno alla famiglia. Oltre che medici e altre professionalità che ho avuto modo di conoscere e di stimare profondamente. Questo significa, e in questo ringrazio anche chi ci ha voluto qui, ha voluto queste professionalità varie qui, che ci si sta approcciando proprio a un lavoro multifattoriale, in cui ognuno può prestare la sua competenza. E mi auguro che nel futuro ci ritroveremo a parlare tutti insieme dello stesso unico problema, per risolverlo finalmente, se possibile. Grazie. Volevo aggiungere una cosa. Io quello che diceva l'avvocato lo condivido appieno, anche perché io sono stato un promotore della prevenzione delle problematiche familiari, anzi colgo l'occasione perché questa serata e questo convegno possa veramente essere da traino anche per quello che riguarda le risoluzioni delle problematiche familiari con la mediazione familiare, perché se andiamo a fare una disamina
di quelle che sono appunto le situazioni in atto. Probabilmente il fallimento ancora che esiste nella mediazione familiare nasce dal fatto che la mediazione familiare non si conosce, e la mediazione familiare non si conosce perché non c'è la prevenzione della coppia. Quindi questi due punti che portava l'avvocato, e che credo sia esperto in materia per come l'ho sentito parlare, sono proprio i due pilastri fondanti del nostro incontro. Prepariamo i ragazzi che intendono mettere su famiglia. È meglio che non si sposano a questo punto invece di fargli fare un matrimonio fallimentare. Insegniamoli anche con una certa forza quelle che sono le responsabilità che vanno ad affrontare. Quindi prepariamo in modo fondante la coppia nella sua interezza, e prepariamo, io credo che il suo messaggio non era tanto ai mediatori o agli operatori dei consultori, ma a quelli che sono poi gli addetti al lavoro, l'avvocato, il magistrato, ma pure il cancelliere del tribunale deve avere una conoscenza tale di quelle che sono le problematiche familiari. Personalmente sono il presidente di un'associazione che si chiama Giovani, Coppie e Famiglie, e chiaramente già il titolo lo dice stesso, si interessa delle problematiche dei ragazzi, delle coppie e delle famiglie. Io personalmente sono andato a bussare alle istituzioni e ho detto, così come ci sono questi purtroppo pseudo corsi prematrimoniali fatti dalla Chiesa, dai sacerdoti, e quindi non hanno quella competenza e quella validità, proprio anche perché i tribunali promulgano di separazioni, di matrimoni fatti in Chiesa. Quindi insomma non ci vuole a zingara per dovinare avventure, no? Come si dice in inglese, ma basta poco vedere che i tribunali sono pieni di questi preparatori di questi matrimoni fallimentari. Allora ho detto, perché non prepariamo i ragazzi a livello civile? Perché non facciamo una preparazione di questi ragazzi che vengono a chiedere a bussare per sposarsi civilmente? Ho parlato anche con l'assessore Imbalzano al comune, si è fatto portavoce di questa mia iniziativa, ma purtroppo, probabilmente Filippo, è mancato questa spinta proprio che desse la validità a questa iniziativa, e io questa sera la riaffermo. Cioè io dico, questa sera, con i consultori, perché no? I consultori possono essere anche elemento di traino, i consultori che vanno a bussare e dire, vedete che c'è esigenza di preparare i nostri ragazzi al matrimonio per non avere la società fallimentare. Quindi ben vengano le istituzioni, noi essere portavoci, tu come organizzatore di questa magnifica iniziativa, la legalità della vita e quindi anche proprio della famiglia, dire, nell'ambito del convegno che è stato fatto, dove c'erano delle persone competenti, è nata l'esigenza di formare le coppie al matrimonio per la fase preventiva, e nasce anche l'esigenza di formare gli operatori. Volevo dire anche quest'altra cosa, io sono andato a bussare anche al Tribunale, Presidente Gerardis, che ha sposato appieno l'iniziativa di poter portare queste conoscenze medico-scientifiche all'interno delle problematiche di coppia. Quindi io ringrazio l'avvocato che ci ha dato lo spunto anche di, come dire, consolidare a questo tavolo un'iniziativa che sicuramente potrà portare ad un beneficio della società, perché ripeto, se sta bene la società vuol dire che sta bene la coppia, e se sta bene la società stiamo bene tutti, sta bene pure vuol dire se sta bene la famiglia, sta bene anche l'intera società. Bene, allora a questo punto... Posso concludere con una frase di Oscar Wilde? Sì, la può dire, poi... Diceva,
il grande scrittore Oscar Wilde, mi ricollego. Senza preparazione, dico io, poi dico quello che diceva Oscar Wilde, senza preparazione, senza quelle conoscenze la coppia si scoppia, non c'è dubbio. E infatti assistiamo. Infatti Oscar Wilde diceva: l'innamoramento è una malattia, si cura solo con il matrimonio, ossia dopo che ti sei sposato hai finito, vedi quello che c'è, quindi se non sei preparato l'innamoramento col matrimonio si è chiuso, capito? Quindi... Perfetto, grazie Avvocato. Allora io vorrei concludere ringraziare tutti voi. Con l'Avvocato Giancarlo Liberati ci faremo promotori insieme a tutti voi di una iniziativa, perché non sto a sindacare sulla Chiesa che secondo me non ha nessuna colpa e nessuna responsabilità, perché l'essere umano ha delle cellule che funzionano fino a un certo punto, c'è il momento in cui si surriscaldano, c'è il momento in cui si raffreddano, però è anche vero una cosa, che bisogna mettere le nuove giovani coppie al corrente di quello che andranno a fare successivamente. Quindi di questo sono d'accordo e come associazione prendiamo lo spunto per renderci promotori, soprattutto nei confronti del comune dove si va a fare una promessa di matrimonio, no? Forse facendo una proposta simpatica né il comune dice no né tantomeno il nostro Consiglio dei Ministri. Mettiamo una tassa, facciamo un corso prematrimoniale, se si supera si può andare verso la promessa di matrimonio, se non si supera si torna indietro e si deve rifare un'altra volta. Va bene? Perfetto. E allora a questo punto vi ringrazio e concludiamo con la musica della famiglia Rappocciolo. Grazie.